Favara, nei locali del Quid in Vicolo Luna, è stata presentata in conferenza la prima edizione di Eccellenze Italiane in Europa, che si svolge a Favara già da oggi e poi sabato 29 e domenica 30 luglio. L'iniziativa è frutto delle attività della Fondazione Italiani in Europa, presieduta dal professore Giuseppe Arnone, che ha incontrato diverse comunità, associazioni, sindacati e patronati italiani all'estero, tra Germania, Belgio e Inghilterra. Il premio Eccellenze Italiane in Europa intende quindi rivalutare il Made in Italy, l'essere italiano all'estero, la sua evoluzione imprenditoriale e la capacità di costruire e alimentare una cultura dell'italianità all'estero. Le interviste di Irene Milisenda. Oggi si presenta Eccellenze Italiane in Europa. Qual è l'intento di questa obiettivo, appunto, di questa iniziativa? La Fondazione Italiana in Europa ha come obiettivo e come missione quella di esaltare il Made in e l'internazionalizzazione dell'immagine dell'Italia all'estero, che non è solo legata ai flussi migratori degli anni 50, 60, 70, ma è legata certamente al flusso migratorio degli italiani che oggi vanno a lavorare all'estero e promuovono le attività imprenditoriali all'estero nella condizione nuova, cioè in una condizione di eccellenza. Quindi è un ritorno alle origini, la festa è un ritorno alle origini attraverso i sapori, l'enogastronomia e la cultura, la quale saprà esaltare, oltre che al territorio, la fattività degli italiani all'estero. Noi vogliamo che l'emigrazione italiana all'estero sia un'emigrazione di eccellenza e quindi premieremo artisti, premieremo giornalisti, premieremo tantissime persone che hanno avuto all'estero una capacità di intrapresa. Quali sono i giorni dedicati appunto a questa iniziativa? L'iniziativa avrà stasera il primo momento musicale, dove ci saranno alcuni artisti originari di Favara ma residenti in Germania, che hanno avuto la capacità di essere apprezzati anche in Germania. Poi il 29 e il 30 ci saranno in piazza la degustazione dei prodotti tipici ad opera della Confagricoltura, i gazebo culturali della Fondazione Europea delle Professioni, dell'Unicusano, ma anche delle altre aziende che verranno a esporre, perché appunto il recupero dei sapori, gli odori, le degustazioni dei prodotti tipici, il recupero della cultura. Poi ci sarà un convegno che esalterà la partecipazione delle imprese italiane all'estero con la firma di un protocollo d'intesa con Palazzo Italia di Bucarest, perché la festa diventerà pure itinerante, sarà fatta una festa in Belgio, in Germania, in Svizzera, in Francia e in Inghilterra. Ogni mese ci sarà quindi la premiazione itinerante di italiani che hanno avuto successo, perché è chiaro che in un periodo estivo non tutti sono qui e quindi distribuiremo i premi di quelli che non vorranno ritirarlo in giro per l'Europa. Ci sarà questo gemellaggio fra Favara e Liegi, poi ci sarà anche un'altra occasione di essere ancora più in contatto con la radio. Io sono un rappresentante di Radio Prima e faremo gemellaggio qui con Rete 94, che sarà sicuramente qualcosa di straordinario sia per noi italiani in Belgio, anche per quelli che risidono qui in Italia, perché potranno ascoltare anche loro cugini o parenti che si trovano in Belgio. Quindi la valorizzazione di quella che è appunto l'emigrato in un altro paese, appunto. Sì, giustamente, perché io ho emigrato negli anni 60, nel 63 esattamente, ho già 54 anni che sono in Belgio e quando ritorno qui in Italia mi sento sempre a casa mia. Noi innanzitutto ringraziamo la Fondazione per averci inseriti in questo loro progetto. Mi permetto di voler ricordare che grazie quest'anno abbiamo potuto registrare questa grande presenza di donatori in tutta Italia. Voglio parlare della scelta in comune che ha permesso di superare i 2 milioni di donatori in Italia. Quindi sono fiero di questo numero, oltre all'AIDO che aveva precedentemente registrato 1.400.000, finalmente abbiamo superato i 2 milioni. Questa è un'eccellenza e credo che vada valorizzata. Il progetto è non comune, nel senso che solo poche persone possono ideare e concretizzare le finalità che si propone il progetto della Fondazione Italiana in Europa, capeggiata dal professore Giuseppe Arnone.
e che da un'idea embrionale, da una socializzazione, da un confronto di idee ne è nata una vasta operatività in ambito europeo che solo poche persone possono realizzare.